Siamo in Grecia e qua ci sono le capre vicino al mare, una meraviglia, guarda quante capre e anche le pecore, guarda che bello, guarda, siamo in un posto meraviglioso, qua c'è il camper, qua ci sono le montagne e le colline, guarda che roba, qua c'è anche, guarda che belle, buona serata, buona serata a tutti, siamo in Grecia con le capre e le pecore dai, guarda che i Yanata, guarda che i Warpedalini, ancora una scilla uniscuiti ho strada, questi sono cose che sciocco vediata, guarda che risponde, guarda le pecore, quadra